Sono Susanna, Susanna Shakespeare, la prima figlia di William, William Shakespeare, l'eterno ragazzo, passionale, padre, marito, amante, poeta, attore drammaturco, capo comico. Sognare? Sì, questo è il punto, perché è in quel sonno di morte che i sogni mi reggono incontro. Anche se ci siamo liberate ad altro punto della vita, è cosa da riflettere, questo è lo scrupolo che può vivere tanto a lungo i nostri bari. Sono accorta di aver ingannato te col mio cuore per la sua gelosia, ma ora mi accorgo di averlo accusato ingiustamente. Oh, Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Voglio vivere nella pace di un bel sonno. Non lo so, ma state certi, mi venticherò. Ehi, Svormo, devi c'è un po' buoni, scelta, no? Sante che consiglio di te, che sei fatto? Non trovare il modo di evitare di fasto. Non è aldo. Incoraggiamo questi suoi giochetti amorosi, di amore alla bella lunga, questa bella scelta. Nel totale rispetto della nostra onestà e onestà, ha consentito a quale sia civile l'altro! Continueremo a trovare conto di lui! Ci diverteremo! Prima cosa, lo tritureremo, se intendo. E secondo, lo butteremo nel cesto del fagopuzzolini! Lo tritureremo nel cesto del fagopuzzolini! Lui cercherà di uscire, ci riuscirà, troverà da me e ci sorprenderà insieme! E allora sicuramente dirà di essere disposto a fare tutto per noi, e noi lo rigetteremo nel fagopuzzolini! E darò ordine ai miei servitori di sbatterlo nelle acche puzzoletti dei tangi! Ah! Perdona il ginocchio, mi manda all'esporto! Ah, ne abbastanza dell'esporto dei giochetti! Ma non è stata lei a buttarmi nella membra del Tamici? Sono stati solo i serbi! Ah, mi sono massacrato! Ed ero l'ercio, ero l'ercio, ero l'ercio! Suo marito stamane va a cacciare i cuceletti! Ed ero chiede che vostra signoria vada a trovarla dalle otto alle nove! Si farà perdonare! Ti amo! Posso garantirlo? Va bene, va bene, andrò fuori! Al diavolo ogni scempiagine! Alice, amore mio! Dalle nove alle tre cento! Dalle otto alle nove, signoria! Oh! Va bene, andrò! Alice, amore mio! Alice! La pace! Sia con voi! A presto! A presto! A presto! A presto! Il mio padre, il mio padre di Gesù, il mio E la cosa giusta Alle fuoco, la mappa nelle mie orecchie Può essere vero tutto questo? Il mio orgoglio, il mio disprezzo mi sarebbero dunque fatali Oh, disprezzo, oddio, orgoglio di facciulla, oddio Non mi gloria alcune questa mia durezza E tu, benedetto, amami Ricambierò piegando il mio cuore selvaggio alla chiarezza della tua mano Se è vero che mi amo, la mia dolcezza ti persuaderà a legare i nostri cuori nel sacro vincolo del matrimonio Sento che tu mi sei dentro e rinuncio ad ogni stelo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti